Far West Io sono animale impazzito Ferito Io sono istinto ferino, meschino, egoista Sono qualunquista, patriota, idealista Sono assolutista A volte sincero, straniero Emigrato, smarrito, umiliato Sono quel che sei O che sarei se fossi E i miei occhi sono rossi al pensiero Che ora sono solo parola Inazione Finzione Non rivoluzione Assenza Coscienza Di quel che è l'essenza Di un uomo Coscienza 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 Grazie a tutti.